Abbiamo passato una piacevole giornata con Giulia e Simona. Bevuto e mangiato? Bevuto e mangiato a Porto Mirabello. Andiamo a riprenderci Il nostro autobus che ci porta a casina alle Grazie. Ormai abbiamo il domicilio alle Grazie. Bettina è rientrata e si è messa subito a lavorare. Una giornata bellissima oggi, guardate che spettacolo. Abbiamo anche Simo con noi. Ciao! Sì. Dove andiamo? Dove andiamo? Al Muzzerone. Andiamo a fare una passeggiata al rifugio Muzzerone. Vediamo se riusciamo ad arrivare anche alla cima del Muzzerone, dove c'è il forte. Ora vediamo, che forse per l'orario conviene andare direttamente a mangiare al rifugio. Che dite? Io dico di sì. Dico. Mauretto? Già stanco? No. Sei già stanco? No, sono stanco. Posso sbuffare? Sbuffi sempre. Nato stanco. La sbuffata. Come diceva il Carrepicone, nato stanco. Sei stanco oggi? No. Una panoramica della baia delle Grazie, del Varignano, del Golfo di Spezia, dalla parte opposta di Lerici e San Terenzio. Le Alpi Apuane sullo sfondo e qua ci sono le nostre due donzelle, belle. Dai che abbiamo appena iniziato. Andiamo. Camminare? Camminare. Su. Via. Eccoti, le nostre donzelline. Sì, aspettiamo il donzello adesso. Momento di riposo. Il donzello e la chiesetta. Nel frattempo è arrivato anche Giulio, che ci ha raggiunto, si è evitato la prima ascesa, quindi Vabbè, quindi sono riposato. si è riposato, quindi può andare su di corsa adesso. Praticamente sì. Ma già solo per tenere il vostro passo, per me è come correre. Soprattutto quello di Mauro. Non rompete i maroni, voi. Sono il più vecchio qua. Eccolo. Dai. Sei arrivato almeno al bivio, ma... Cosa dovete fare? Ma io non vi preoccupate, voi correte, io no, ma arrivo, non vi preoccupate, arrivo. Chi va piano va sano lontano. Giusto. Oggi è una bella giornata, presumo che tutta la settimana possa essere così. Sì, penso anch'io. Quindi positiva la cosa. Siamo quasi arrivati. 10 minuti al rifugio. Grande Mauro. Lo stambecco. Sei arrivato, dai, ce l'hai fatta, mo? Capraia. Capraia è questa Gorgona, è la Capraia esatto. e Corsi. Corsi che è la sotto. Ecco qua, siamo arrivati al rifugio. Questo è il nostro posticino dove pranzeremo, che abbiamo il panorama di Palmaria, il passaggio di Porto Venere, il castello e la chiesa di
Porto Venere, la spettacolare chiesa di Porto Venere, il Palmaria e gli ancoraggi della Palmaria. Eccoli qua, ci sono tutti qui. Con i nostri ragazzi che sono al tavolo. Pronti a mangiare? Pronti. Pronti, prontissimi. Giù sullo sfondo si vedono Gorgona, Ragazzi, Capraia Dalla prua si è e alzata. Corsica. con la- L'ho dato per disperso, ma secondo me ne ha trovata una in mezzo al bosco. Che dite? Ah no, arriva, eccolo. Where did you come from? E questo è tutto il golfo di La Spezia. Qui sotto abbiamo Porto Venere e il suo castello visto dall'alto, che è molto molto carino. E di fronte abbiamo anche l'isola di Palmaria, che è quella di appena dietro di me, che nei prossimi giorni vediamo di farci una bella passeggiata anche lì. E ora scendiamo a Porto Venere e poi riprendiamo il sentiero che ci riporta alle Grazie. Questa qui è una vista dall'alto di Porto Venere. Questo è il passaggio di Porto Venere, sono poco più di 50 metri di passaggio tra l'isola di Palmaria e Porto Venere, quindi crea questo porto naturale riparato qua sulla sinistra dall'isola e dalla terraferma. Qui i Dori avevano edificato questa fortificazione, quindi il villaggio era un villaggio fortificato, e c'è questa chiesa sulla punta di Porto Venere che delimita, che è molto bella, molto spettacolare, ha strisce orizzontali bianche e nere classiche della struttura genovese, che delimita qua sotto di noi quella che è la baia di Byron, dove c'è la grotta di Byron, dove il sommo poeta meditava e soleva durante il periodo estivo calarsi per fare il bagno. Bellissima per la giornata la vista dietro la zona di qui di fronte a noi. Abbiamo da sinistra a destra San Terenzio, Lerici,
Fiascherino, Tellaro, e in cima sulla punta abbiamo Monte Marcello. Alle spalle le bellissime Apuane, molto molto belle. Queste qui sono le spiagge che venivano usufruite dai familiari dei militari, perché quest'isola ufficialmente, l'isola della Palmaria, è di proprietà della Marina Militare, quindi è possibile lo sbarco senza nessun problema, ma non è demanio marittimo, è proprietà della Marina Militare Italiana. Infatti là sulla sinistra c'è la torretta che si vede, che è chiamata Torre Scuola, che veniva utilizzata come bersaglio per i cannoni che sono di fronte al Varignano, che i cannoni davanti al Varignano sparavano sulla torretta, che infatti in parte è demolita, sparavano con proiettili veri a suo tempo, e viene definita la Torre Scuola, scuola di tiro. L'altra sera alla televisione abbiamo guardato un cartone animato molto carino che si chiama L'era glaciale, il disgelo, è il secondo. Ho trovato un animale che assomiglia a Mauro. Sapete cos'è? Sid, il bradipo. Perché? Vi chiederete, ma perché proprio un bradipo? Sì, che si muove lentamente, che c'ha i suoi tempi e i suoi passi, eccetera, eccetera. Ma perché? A un certo punto questo cartone dice: mi faccio un riposino. È crollato così, tum, con la testa, tempo un quarto di secondo, ho cominciato a russare. Oggi Mauro ha fatto lo stesso. Si è sdraiato al rifugio Muzzerone, eravamo assieme a pranzo assieme ai nostri amici, mi faccio un riposino, pum, crollato. Sid, è lui. Cammina. È lui, ciao Sid. Cammina. Ripidi questi scalini di rocce saponate. Abbiamo un micio bianco e nero. Oh, che carino che sei, miciottolo. Sei troppo dolce. Bello morbidoso. Si vede che sei un gatto d'appartamento. Questo è l'ingresso dei ruderi, sono ritrovati i ruderi della villa romana del Varignano, un esempio di azienda agricola romana per la produzione di olio, che già ai tempi dei Romani era un prodotto ambito. C'è sia la parte produttiva che la parte residenziale. Questo qui potete vedere nel nostro video dell'anno scorso, che verrà indicato qua in alto, dove abbiamo visitato la villa romana. Molto bella, interessante. Oggi è lunedì, è chiusa, però vale la pena visitarlo. Siamo tornati in barca. Oggi una giornata di escursione, l'escursione che io la definirei dei 1000 gradini. Siamo saliti fino al rifugio Muzzerone, sopra Porto Venere, che è proprio sotto le pareti palestra di roccia del Muzzerone. Noi ovviamente non abbiamo fatto palestra di roccia, per me ci vorrebbero dei chiodi rinforzati, ma ci siamo gustati un pranzo, poi fatto qualche dronata lì al rifugio, carino, posto carino, molto molto bello. Quindi abbiamo fatto complessivamente con i 1000 gradini sono 6 km e mezzo circa. Qui abbiamo una, se vuoi farlo vedere, una mappetta del nostro itinerario. Un giro circolare che ci ha portato innanzitutto, come diceva Mauro, al rifugio Muzzerone.
Da lì proseguendo siamo scesi, un sentierino abbastanza ripido, al castello di Portovenere, 2 passi nel paesino di Portovenere, poi abbiamo proseguito l'ultimo pezzo lungo la strada che collega Le Grazie con Portovenere. Abbiamo deciso di fare questa escursione più che altro per andarci a godere un pranzo a un rifugio dove c'è un Muzzerone. panorama stupendo. Poi oggi era una giornata particolarmente limpida. Adesso seratina con i ragazzi che arriveranno tra poco, facciamo una doccetta e ci vedremo probabilmente anche con Davide che dovrebbe riportare la sua barca da Genova qui alla Spezia. Lui poi di solito la porta a Lerici. Vediamo se starà qua di notte o se andrà a Lerici e poi viene qua in moto. Vediamo. Allora, giornatina impegnativa. Perché già Mauro mi fa incazzare di prima mattina come al solito. Allora, siamo qui. Sai perché i gatti tirano sulla coda quando li accarezzi? Guarda. Ma dimmi, perché sarà mai? Quale motivo? Perché vogliono avvisarti che lì finisce il gatto. Sta ridendo anche lui, non lo vedi? Non lo vedi che sorride? Allora, eccoci. Scusa? Che sei un po' troppo fuori. Quindi, scusa. Divertente, ci siamo stati bene e quindi... Posso parlare? Certo. Ok. Quindi, partendo dalle grazie, no, perché stavo cercando di introdurmi, ma non riuscivo a parlare. Quindi, smetti di ridere? Se una donna che cerca di introdursi non riesce, ragazzi, sono un genio. Sei scemo, non sei un genio.